La pace riapre i cancelli della Gazzetta, il cortile della punzonatura si rianima, la folla scorda i lutti e le tragedie per seguire la lotta tra il vecchio Gino e il giovane Fausto. La prima Milano-Sanremo del dopoguerra dà inizio alla meravigliosa leggenda. Fausto Coppi ne è il protagonista assoluto, l'inimitabile personaggio. Le gambe che bilanciano dei pedali, le ginocchia magre che girano senza soste. L'airone si avvia alla sua prima vittoria nella classica di primavera, con distacco di un netto quarto d'ora. La strada che vede Fausto impegnato a riconquistare il suo carico di gloria, bruciato in 5 anni di silenzio, gli si aprirà amica per altrettante vittorie. Dal liscio nastro della Sanremo alle impervie strade dei Passi Dolomitici, alle rampe del Ghisallo, alla pista in legno del Vigorelli, non c'è impresa che non si pieghi al ritmo diabolico del campione. Coppi si costruisce il suo posto al sole, il suo capitolo nel romanzo popolare del ciclismo. Grazie per aver guardato questo video. Continua a seguirci sul nostro canale.